Beh, non poteva esserci presentazione più tenera, Barbara è tenerissima. Grazie a tutti, buonasera. Allora, il lavoro che vi presenterò io questa sera, al contrario, ok, ci siamo. Il lavoro che vi presenterò io questa sera è proprio ciò che la scienza ci dice sull'importanza di connetterci o riconnetterci con il mondo naturale. Vi porterò tutta una serie di riflessioni e anche qualche ricerca scientifica che ci spiega veramente cosa è importante che facciamo per la nostra salute. Ed è proprio dal concetto di salute che vorrei partire. Un concetto che di questo periodo, insomma, ci sta un po' anche, no? Ci mette un po' di ansia, è proprio un qualcosa che abbiamo vissuto sulla nostra pelle. Però partirei proprio da un concetto di salute che è un po' diverso da quello che ci hanno messo nella testa di questi tempi. La salute non è solo assenza di malattia, cioè noi non è che siamo in salute quando non abbiamo una malattia. Il concetto di salute è molto più ricco e più articolato, perché essere in salute in realtà significa essere in uno stato di benessere. Un benessere, quindi uno stare bene, che è connesso non solo a un concetto fisico, quindi di medicina pura, come intendiamo, ma è uno stato di benessere che comprende tutto ciò che riguarda la nostra emotività, quindi tutto ciò che ha a che fare con la nostra salute mentale, che non è intesa come salute mentale, malattia mentale, anche lì, ma proprio il come stiamo bene con noi stessi, che ha a che fare con un senso di benessere dal punto di vista sociale, lo stare bene con gli altri, insieme agli altri, importantissimo. È uno stare bene dal punto di vista anche cognitivo, no? Quindi sentirci dal punto di vista cognitivo pronti, tutto insomma una serie di sensazioni che nel loro essere, diciamo così, a un livello sufficientemente buono insieme ci fanno stare in una sensazione di benessere. Questa definizione in realtà è una definizione che dà anche l'Organizzazione Mondiale della Sanità, quindi insomma, voglio dire, non è un qualcosa di inventato a caso. Ecco, quindi la domanda come ti senti, una domanda che ci fanno spesso, assume tutta un'altra connotazione, no? Molto spesso rispondiamo molto velocemente, no? Al come ti senti, frettolosamente, quasi in modo automatico. Ecco, proviamo a pensare come ti senti e proviamo a pensare a quante volte facciamo oppure invece non facciamo questa domanda ai ragazzi che abbiamo di fronte a scuola, ai bambini, ai nostri figli, alle persone che ci sono care. E quanto li ascoltiamo meno invece se facciamo questa domanda, perché se facciamo oggi questa domanda ai ragazzi soprattutto potremmo sentire un grande stato di malessere e quindi quel concetto di salute forse è un po' perso. Connetto adesso questo invece al tema della ricerca scientifica, cioè al discorso del connettersi invece col mondo naturale. Richard Lowe, che è un ricercatore americano, nel 2005 ha coniato questo termine, disordine da deficit di natura. Disordine significa che è un qualcosa che racchiude diversi stati, no? Non c'è un solo indicatore, ma ce ne sono tanti che sono insieme e rappresenta, diciamo così, una sensazione di malessere che si può verificare in diverse situazioni. E il disordine da deficit di natura deriva, secondo questo studioso e secondo gli studi che sono stati fatti, proprio dal fatto che nella nostra società attuale, 2005,
sempre più siamo disconnessi, appunto, ci allontaniamo dal mondo naturale. E questo provoca tutta una serie di disagi, tutti, diciamo così, frutto di ricerche scientifiche. Io non ve le ho elencate qua perché sarebbe stato un elenco infinito di ricerche, non aveva, diciamo così, molto senso, ma tutte queste cose non sono un pensiero così buttato in aria, ma sono frutto di ricerche e di studi. Allontanarsi dalla natura provoca, soprattutto nei giovani, un maggior rischio di obesità, carenza di vitamina D, fragilità muscolare e scheletrica, miopie, allergie, questo solo per parlare di sintomi fisici. Il sistema immunitario è sicuramente danneggiato, questo lo sappiamo, ma nei bambini e nei ragazzi che sempre meno hanno connessione con il mondo naturale si riscontrano tutta una serie di problematiche dal punto di vista psichico e cognitivo, quindi disturbi dell'attenzione, aggressività, videodipendenza, ansia. L'ansia è il problema emergente e maggiore di questo periodo storico, soprattutto nei ragazzi. E quindi questo ci fa dire che se vogliamo, diciamo così, avvicinarci a quel concetto di salute di cui vi ho, diciamo così, raccontato all'inizio, forse è importante che in qualche modo cominciamo a pensare che è importante la nostra relazione con la natura. E mi sento di dire, perdonatemi, che lo è ancora di più oggi, a distanza di 22 anni. No, non 22 anni, scusatemi, nel 2022, lì parlavamo del 2005. Due ricerche scientifiche molto recenti, quindi del 2020, ci raccontano ad esempio che se partiamo dal presupposto che la salute sia favorita, e questo direi che è innegabile, da un'attività motoria condotta regolarmente e in modo particolare se l'attività fisica è svolta all'aperto, il periodo di pandemia, primo periodo di pandemia, in questo studio del canadese ha rilevato che solo il 4,8 dei bambini e lo 0,6 dei ragazzi ha mantenuto abitudini di vita sane dal punto di vista dell'attività fisica. 0,6 degli adolescenti. Primo periodo di lockdown, ce n'è stato poi un altro, quindi stiamo attenti. Altre ricerche scientifiche, sempre del 2020, ci dicono che il contatto con la biodiversità stimola il sistema immunitario. Cosa significa? Che se io prendo un gruppo di bambini e li metto a giocare in una situazione standardizzata, come può essere un qualsiasi nido all'interno di una scuola, di una città, scusate, e prendo un altro gruppo e lo metto invece a giocare, a fare attività in una struttura che abbia un'impostazione educativa strettamente impostata sull'utilizzo dell'ambiente naturale come abitudine quotidiana, in soli 28 giorni tutti quelli che sono dei marcatori che indicano lo stato di salute del loro sistema immunitario hanno un balzo enorme, ovviamente per i bambini che svolgono attività in natura. Quindi in un'ottica preventiva, in un'ottica di salute, sicuramente, in un'ottica attuale, fare qualcosa che faccia in modo che i bambini e i ragazzi siano connessi col mondo naturale è indispensabile. E quindi la domanda, perché dovrei provare a misurare o pensare di capire qual è il mio grado di connessione con il mondo naturale come educatore, come insegnante, come genitore, ma anche come semplice cittadino? Credo che sia una domanda a cui ho dato già una risposta, no? È indispensabile che lo facciamo. Ma è indispensabile che lo facciamo perché questo è fondamentalmente un diritto dei bambini, no? È un diritto dei bambini che noi gli creiamo un ambiente il più possibile tale che possa portarli a uno stato di benessere, e quindi è una responsabilità nostra di adulti far sì che possano trascorrere la maggior parte del tempo fuori.
Che cos'è la connessione naturale? La connessione naturale non è altro che quel senso di relazione naturale che noi abbiamo, innato che noi abbiamo con l'ambiente esterno. Guardare fuori e vedere delle piante fiorite, il prato verde, ci rende già più rasserenati. È proprio un senso innato che noi abbiamo di connessione con un mondo da cui arriviamo. È definita come biofilia, è stato coniato alla fine del Novecento questo termine. E ora veniamo un po' a quello che è, diciamo così, lo studio che abbiamo fatto, di cui vi diceva Barbara. Quando l'anno scorso, insieme a Martina Piccioni, che purtroppo questa sera non può essere qui con noi, ma che con me ha lavorato per, diciamo così, approfondire questa tematica, ci siamo domandati appunto come potevano le persone un pochettino porsi anche semplicemente delle domande sulla loro connessione con il mondo naturale. Siamo andati a cercare se c'erano delle scale che misuravano, dei test che misuravano questa possibilità. Abbiamo scoperto che ce ne sono tantissime, non italiane, quindi tutte frutto di studi nel mondo anglosassone. E abbiamo scoperto anche che tutte queste scale misuravano però la connessione naturale degli individui in modo diverso e tutti in modo molto parziale. Perché è vero che noi, ognuno di noi ha comunque delle propensioni e queste propensioni si riflettono anche nel proprio modo di stare fuori. Nel senso che c'è chi di noi vive il fuori in maniera molto più emotiva, no? Più semplicemente lo stare bene, vivere delle emozioni positive quando è fuori e lo fa per questo motivo. C'è chi lo fa per una forma di connessione molto più spirituale, no? Proprio inteso come faccio parte di questo tutto in maniera anche un po', diciamo così, di un sistema più grande di cui faccio parte. C'è chi quando va fuori ha un forte interesse cognitivo, quindi è interessato a conoscere scientificamente che cosa significa tutto quello che è il mondo naturale. E c'è anche chi invece ha un interesse per il mondo naturale dal punto di vista ecologico, quindi ha degli atteggiamenti che vanno appunto a preservare il mondo naturale in questo senso. Ci sono appunto vari tipi di connessione naturale e interrogarsi su qual è la propria modalità, diciamo così, di connessione è uno stimolo, no? A provare a stare in maniera diversa nel mondo esterno. La scala Ives è invece una scala che ha raccolto tutte queste modalità, quindi ha preso un po' tutte le ricerche, tutti i vari test che erano stati studiati, li ha messi insieme e li ha fusi in un'unica formula. Questo test lo trovate nella bustina che vi è stata data all'ingresso. Quindi siete autorizzati in questo momento, prima non dovevate farlo, ma se l'avete fatto fa lo stesso. Siete autorizzati in questo momento a prendere, credo che ce ne siano due dentro, giusto? Non c'è solo quella che è nominata appunto scala Imes. Allora, siccome qua siamo in mezzo dei matematici molto rigidi, ho 3 minuti da darvi affinché voi leggiate e proviate insomma un pochettino a identificarvi in queste domande. Quindi io faccio partire il tempo. No, solo quello Imes. Allora, ce ne sono due, sì. Questa
qua la scala di Clipper che misura la connessione. Quindi ho fatto sì, sì, sì. Uno più basso e più basso. Sì. Ah, dimenticavo, per chi è a casa, giustamente che non ha avuto la bustina, può trovare nei commenti in basso il link e diciamo così, andare a vedersi questo questionario direttamente online e provare a farlo online. Così provate anche voi l'ebbrezza un po' del tempo che scorre, inesorabile. Sono già passati 2 minuti, quindi resta 1 minuto. Così sapete cosa stiamo provando qua. L'idea era proprio che voi rifletteste su queste domande, se lo fate online, quindi potrete trovare poi anche voi il link, avrete poi anche l'esito, no, del grado di connessione che questo test ha misurato per voi. In questo momento ovviamente il significato non era darvi il risultato del test, ma insieme a voi riflettere, no, su come ci sono diverse possibilità di connessione. Ora io, nell'ultimo minuto che mi rimane, più o meno, raccolgo la sfida di Richard Lowe. Richard Lowe, oltre ad aver appunto fatto questa ricerca, scusate, ha lanciato una sfida. Ha scritto moltissime cose e tra cui un testo che si chiama Vitamina N, pillole per riconnettersi al mondo naturale. Ora, io e Martina non abbiamo preso tutte solo le pillole di Richard Lowe, ma ne abbiamo cercate varie, proprio per aiutare anche a fare un'evoluzione della propria connessione con il mondo naturale. E abbiamo insomma un po' una medicina, visto che siamo partiti dal concetto di salute, chiudo, no, con una soluzione. E, insieme avete ricevuto anche un bigliettino che è simile a quello che ci sono qua nella bustina. E lì dentro trovate una delle pillole di natura, che è un po' un primo passo, no? Una prova, una sfida per cominciare a provare a fare un qualcosa per riconnettersi in qualche modo al mondo naturale. Sono tutte piccole pillole che si possono fare con i bambini, con i ragazzi, da soli, in famiglia, non ci sono controindicazioni, non scadono, quindi potete tenerle nell'armadio e usarlo quando serve. Al di là della battuta ironica e della vendita commerciale, che non è commerciale assolutamente, è una sfida proprio. Così come Richard Lowe ha lanciato esattamente questa sfida, io la rilancio qua a voi, ai soci di Biella Cresce. La sfida è quella di lavorare tutti insieme per costruire la miglior città della nazione, per la capacità di connettere e connettersi con il mondo naturale e quindi vivere nel benessere.